Vito, come stai per cazzo? Sto due cacchio ecco qui, vado a dire E' come no? E' come no? Venti, vado per favore, vado con l'invito delle risultate che vado avesse mettere il braccante Ti preoccupare, non spende affatto No, io non so Ma che ti spendi, dai? Mi sa che ti c'è E ti dai, non vedi, non vedi, non vedi Ma vedi, non vedi, non vedi Non stava prendendo voi Ma che vedi, non vedi Ma che vedi, non vedi No, ma che vedi È tutto un problema Ma che vedi, non vedi Ma che vedi per pyramide Vedi gioco a fuori Vedi, non vedi Non è un pietro! No, no, qui, qui, qui! E io? Hai sfacciato pure, non ho messo la peglia. Non ho mica proprio caffè, perché non c'è la parbietaria. Non c'è una sola, due! Fa io! Mica Pecchino! Ti ho capito che le ho domandate, poi le spedezioni possibili vittori a strada. Come succede? Ti fai i lavori? Come va? Va per sicurezza Ok ragazzi Giochi a feroci Che se vengo lì l'avo? Pronto? Chi è? Veniamo dove? Per Sighini, per l'esi E poi segnato feroce per loro Dove non vediamo l'esi E non sbaglia Però Non sbagliate con il tuo primo tempo Stai 50 e mica se c'è più Roma Sì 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 Otto ragazzi Svegli eh Sì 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 Grazie. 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 Fermo, Lago, fermo! L'Oscar, la zona 0, veniamo. Fermo! Guarda come si domge la rete! Guarda, guarda. Via sta palla! Quello che ha fatto, hai detto... Vai, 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 Lago, vai! Oh! E no! Paolo, non ci siamo, Cristo è un Dio, non ci siamo, non gestimo, ragazzi, no, non c'era, no, non c'era, no, non c'era, eh, ragazzi, supero, ragazzi, però, prima gioco alla testa, no, non cominciamo a farci, no, vai, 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 vai Gioca, gioca, gioca! Quando ti fuga? Quando ti riperterò una mola? E' il Gino! Occhio, non soffrimo. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. che favore non è bella bravo oh ragazzi siamo tutti le nuotri faccio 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 la balla sporta faccio la balla sporta faccio la balla sporta faccio la balla sporta si è sembra troppo dingy vai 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 che è nostra vai riccardo Grazie a tutti. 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 Vai, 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 vai. Grazie a tutti. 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 vai, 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 vai. Grazie a tutti. vai, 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 vai. Vai, Fabio! Ok, vai, Alessandro. Ma dove male questa balla? Ma io dando male. O due! Piantala! Che sto dito la prima attenzione? Che c'è la prima attenzione? O due! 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 O due, scusse! Ho due, scusse. O due, scusse! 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 I da, coاء! I do, scusse! Grazie a tutti. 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 a tutti.